A tratto dal profumo che emanavi estasiato, dal fremere d'assaporarti, fulgi di pensieri si incarnano mentre le labbra si deliziano, assopendosi in un'estasi divina, si insinua quella danza che entra ed esce lenta. Ho smarito me stesso ritrovandomi sopra lo scarlatto del tuo corpo. Nell'impeto del piacere salgono soffocanti parole che furtive si bagnano mentre mi dici sono tua.